Preghiera della sera O Signore Padre nostro, noi desideriamo Te e a Te chiediamo la grazia di desiderarti. Se ci lasci moriamo, ma sappiamo che Tu non ci abbandoni, perché sei il sommo bene. Tu sempre sei raggiunto da chi ti cerca con cuore sincero, da chi con la Tua grazia ti ama con tutto il cuore. Amen